Amici sportivi di Teleacras, buon pomeriggio da Davide Sardo e dal cameraman Lillo Lamendola. È tutto pronto per lo spareggio salvezza del campionato di promozione, il play-out tra Pro Favara e Canicattì. Chi vince rimane in promozione, chi perde retrocede. Ancora il capitano della Pro Favara, scambia il pallone con Ceresi, ecco, pallone buono per Vaccaro, la botta, palla sul fondo. Palla gol per la Pro Favara al 6° minuto. Il cambio gioco per il numero 9 Valenti, poi Gerlando Vaccaro, la conclusione. Palla fuori di un niente, Pro Favara ancora vicina al gol. Parte Fanara, il tiro, Loretta, c'è. Salvatore Vaccaro, la conclusione, Loretta in due tempi fa su il pallone, ma è un monologo della Pro Favara che sta dominando l'avversario. Fischia l'arbitro, parte Agozzino e un tiro in cross in porta, attenzione, la palla è lì, si salva la Pro Favara. Parte Restivo sul secondo palo, attenzione, va a vuoto Rizzuto. Parte Restivo, la palla è centrale per il numero 11 Agozzino. Si distende la squadra biancorossa, attenzione ad Agozzino, Agozzino, se ne va Agozzino, a tu per tu con Rizzuto, Agozzino, tiro, Rizzuto salva la Pro Favara. Montagna di testa, pallone per Cusumano, la conclusione di Cusumano, Loretta in due tempi fa su il pallone. Sussulto Pro Favara al 32° della ripresa. Poi Restivo, fermato fallosamente da Piazza. Attenzione perché il numero 3 Piazza ha subito l'ammonizione nel primo tempo. Arriva il secondo giallo, Pro Favara in 10 uomini al 42° della ripresa. Se ne va Piazza, ancora la Pro Favara. Fanara, la conclusione, la palla è buona, Valenti, tiro, rete, ha segnato la Pro Favara al 94°. A un minuto dalla fine della partita, Valenti regala probabilmente la salvezza alla Pro Favara. In avanti anche il portiere del Canicattì, Loretta. Parte Vedda, la palla nel mucchio, attenzione. La palla viene allontanata, poi Restivo liscia il pallone. Finisce la partita, la Pro Favara si salva e rimane in promozione. Il Canicattì perde contro la squadra di Ignazio Crescenzo e retrocede in prima categoria. La festa salvezza della Pro Favara con le immagini di Lillo Lamendola. Si abbracciano i giocatori giallo-blu.